Il mio caglio è un bambino di tutta l'aria, ho di fatto questo sguardo che la terra è mio, i miei occhi vanno giro, non avanti a dire, ho il rispetto che mi danno e non capisci ancora, che non è per ritenare o per una pifola, c'è nella pallece, c'è in via lecce ora, ho fatto un giro tra i palazzi, ma qui sono, fa la vertiginità e non c'è la corona, ho nella pallece, ho di profona, ho il mio colore, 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 ho . Va! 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 Oh, no, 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 no.